Tornò indietro lungo Dorset Street leggendo serio. Agenda Netaim, società piantatori. Acquistare estesi tratti di terreno sabbioso dal governo turco e piantarvi eucalipti, eccellenti come ombra, combustibile e legno da costruzioni. Aranceti e immensi campi di melone a nord di Jaffa. Paghi 8 marchi e ti piantano un dunam di terreno a ulivi, aranci, mandorli o cedri. Gli ulivi costano meno. Per gli aranci ci vuole irrigazione artificiale. Ogni anno ti spediscono parte del raccolto. Il tuo nome è iscritto a vita nei registri dell'associazione. Puoi pagare 10 in contanti e il resto a rate annuali. Bleib Troisse Strasse 34 Berlino W15. Niente da fare. Ma è un'idea. Guardò il bestiame sfocato nell'argentea calura, incipriati olivi argentei, lunghe giornate tranquille, potare, maturare. Le olive si mettono negli orci, vero? Ma ne sono rimaste alcune di Andrews. Molly le sputava di bocca, ora sa che sapore hanno. Le arance avvolte in carta velina in casse, anche i cedri. Chissà se il povero Citron è ancora vivo in viale Saint-Kevin. E Mastianski con la vecchia cetra. Che belle serate si passavano allora. Molly nella sedia di vimini di Citron. Piacevole a tenersi in mano il fresco frutto cereo, tenerlo in mano, portarlo alle narici e odorarne il profumo. Così. Profumo greve, dolce, selvaggio, sempre lo stesso per anni e anni. E i prezzi erano alti anche, mi diceva Moisel. Piazza Arbuto, via delle belle, i bei tempi che furono. Devono essere senza nemmeno un difetto, diceva, venuti di così lontano, Spagna, Gibilterra, Mediterraneo, il Levante. Cassette in fila sul molo a Jaffa, un tale che le spunta una a una nel suo libricino, scaricatori dalle tute sporche a maneggiarle. Ecco come si chiama che esce da... Come va? Non mi vede. Tizio che si conosce quel tanto da salutarlo, un seccatore. Visto di spalle, somiglia a quel capitano norvegese. Chissà se lo incontro oggi. L'annaffiatrice fa piovere, così in cielo come in terra. Una nuvola cominciò a coprire il sole del tutto, lentamente, tutto. Grigia, lontana. No, non così. Una terra arida, deserto spoglio, lago vulcanico. Il mar morto, niente pesci, senza vegetazione, affondato giù nella terra. Nessun vento solleverebbe mai quelle onde, grigio metallo, acque dalle nebbie benefiche, pioggia di zolfo, così l'hanno chiamata, le città della pianura, Sodoma, Gomorra, Edom, tutti i nomi morti. Un mare morto, in una terra morta, grigia e vecchia. Vecchia ora. Generò la più antica, la prima delle razze. Una vegliarda curva attraversò la strada uscendo da Cassidy, tenendo stretta per il collo una bottiglia da un quarto. La gente più antica ha errato lontano per tutta la terra, di cattività in cattività, moltiplicandosi, morendo, nascendo dovunque. Giaceva lì ora, ora non poteva più generare, morta, quella d'una vecchia, la grigia vulva affossata del mondo. Desolazione. Ecco come si chiama che esce da. Come va? Non mi vede. Tizio
che si conosce quel tanto da salutarlo, un seccatore. Visto di spalle, somiglia a quel capitano norvegese. Chissà se lo incontro oggi. L'annaffiatrice fa piovere, così in cielo come in terra. Una nuvola cominciò a coprire il sole, del tutto, lentamente, tutto, grigia, lontana. No, non così. Una terra arida, deserto spoglio, lago vulcanico, il mar morto. Niente pesci, senza vegetazione, affondato giù nella terra. Nessun vento solleverebbe mai quelle onde, grigio metallo, acque dalle nebbie benefiche, pioggia di zolfo, così l'hanno chiamata. Le città della pianura, Sodoma, Gomorra, Edom, tutti nomi morti. Un mare morto in una terra morta, grigia e vecchia. Vecchia ora. Generò la più antica, la prima delle razze. Una vegliarda curva attraversò la strada uscendo da Cassidy, tenendo stretta per il collo una bottiglia da un quarto. La gente più antica ha errato lontano per tutta la terra, di cattività in cattività, moltiplicandosi, morendo, nascendo dovunque. Giaceva lì ora. Ora non poteva più generare. Morta, quella d'una vecchia, la grigia vulva affossata del mondo. Desolazione. Un grigio orrore gli consumava la carne. Zeppando il foglio in tasca, prese per Eccles Street affrettandosi verso casa. Freddi umori gli scorrevano per le vene, gelandogli il sangue. La vecchiaia lo incrostava ad una scorza salina. Ecco, ci sono. Boccaccia della mattina, brutti pensieri, svegliato male. Devo riprendere quegli esercizi di Sandow, giù, sulle mani. Case di mattoni marrone chiazzato, il numero 80 ancora sfitto. Perché poi? È valutato solo 28. Towers, Battersby, North MacArthur, le finestre del salottino impiastricciate di cartelli, impiastri su un occhio malato. Odorare il dolce vapore del tè, il fumo nella padella, il burro sprigolante, essere vicino alla sua ampia carne calda di letto. Sì, sì. Una viva e calda luce di sole accorreva da Berkeley Road, veloce, con sandali snelli, lungo il marciapiede che si rischiarava. Corre, corre ad incontrarmi, una fanciulla con i capelli d'oro al vento.